Ciao amici e benvenuti finalmente in questo incredibile nuovo puntata di Testi di Merda Oggi, e ci metto la faccia con gli occhiali da sole, vedremo un testo di una canzone che è abbastanza vergognoso So che i testi di rama è un po' come sparare sulla croce rossa perché si fanno un po' schifo di loro Adesso l'analizzeremo bene, il testo di Mediterranea Una canzone che conoscete tutti, intanto saluto tutti quelli che sono venuti a insultarmi qua sotto Grazie perché mi fate un sacco di visualizzazioni, quindi continuate a insultarmi, grazie Allora, il testo di Mediterranea, che è una canzone di quest'estate, direi estate 2020, sì Nella bocca una melodia, gli occhi che rincorrono un bagliore in mezzo a una via Gli occhi che rincorrono un panino al prosciutto rubato da un cane, non lo so, non saprei cosa dire Delle labbra che scorderò, mentre il vento soffierà via, anche l'ultimo falò Credo che il vento ai falò faccia un altro effetto, non spegne di solito, ma comunque Fa niente, facciamo finta che il vento spegne il falò Potrei dirti un'altra bugia Potrei dirti qualcosa di me Ma non so niente di te Rileggiamo questa frase Potrei dirti un'altra bugia Meglio di no, però, ok Potrei dirti qualcosa di me Meglio, meglio, mezzo meglio Ma non so niente di te Ok Ma non fa niente anche se in strada si parla di me Il resto lo tengo per te Eh? Allora, so che negli altri video citavo spesso come confronto, non so Guccini Che, secondo me, è quello che scrive meglio in Italia e nel mondo Citavo Battisti Adesso cambiamo, cambiamo genere Citiamo Brunori Perché è una canzone che ha un testo un po' simile Cioè, ha un simile argomento, diciamo Quella che si chiama Per due come noi Leggiamo cosa scrive il buon Dario Brunori Vuoi fare l'amore o vuoi solo godere? La linea è sottile, la posso intuire Dal modo in cui ti mordi Dal modo in cui mi mordi il labbro superiore Dalla tua bocca che stringe non mi lascia scappare E chi se ne frega se è sesso o se è amore Conosco la tua pelle e tu conosci il mio odore Che poi chi l'ha detto che è peggio un culo di un cuore E che serve una canzone per parlare d'amore Allora Diciamo un tema molto molto simile C'è una grossa differenza Che nella canzone del buon Brunori Anche se utilizza C'è un lessico abbastanza così conviviale, comune Ha un senso Cioè segue una scaletta logica Dall'inizio alla fine Ogni frase ha un suo significato intrinseco Non è In strada si parla di me E il resto lo tengo per te Ma andiamo avanti sempre con Irama che è un altro capolavoro Mi calma se questo è un rodeo Ci penserà il karma dai Fa caldo e ti cala il pareo Tra l'altro il pareo è una cosa che si utilizza ancora Non lo so E quando il sole chiede alla luna dove andrò Andrò dovunque andrai Altrove no Rileggiamo questa frase E poi dicono che scrive bene E quando il sole chiede alla luna Dove andrò Andrò dovunque andrai Altrove no Sembra Un testo di quelle canzoni di Mark Dehammer Quando scarica i testi da internet Li traduce con Google Traduttore Quando balli Perché io credo Che chi ascolta queste canzoni Non abbia mai davvero ascoltato il testo Perché non vuol dire un cazzo Cioè è incredibile Non vuol dire niente sta roba Quando balli il tuo corpo si muove col mio E questa notte sembra l'ultima Non ti voltare da qui Da qui le strade sembrano il tetto del mondo È una musica mediterranea Pare come appare Tanto poi scompare Eh Pare come appare Tanto poi scompare Ti va di riprovare? Fare lo vuoi fare? Dai che ci vuoi fare Me lo ricordo che ti va di giocare Sta giocando a D&D? Non lo so Non so di che cosa sta parlando Male Non fa male No È come fare gol Però mare non è amare No Non ti chiamerò Puoi sperare Puoi sperare Oh Come un casino Però Oh Non hai detto una cazzo di parola sensata In tutta sta strofa La rileggiamo Pare come appare Tanto poi scompare Ti va di riprovare Fare lo vuoi fare? Dai che ci vuoi fare Me lo ricordo che ti va di giocare Male Non fa male No È come fare gol Però mare non è mare No Non ti chiamerò Puoi sposare Puoi sperare Oh È come un casino Però E quando il sole chiede Va bene Puoi si ripetono tutte ste robe qui Andiamo avanti È il ritmo che quando rallenta È la tua pelle che mi tenta La bocca Bocca La tua verità la so Chi tocca Tocca Non ti merita però Quando balli Il tuo corpo Ma Cioè solo per me Non vuol dire un cazzo sta roba Mi sento strano Cioè solo a me Sembrano davvero parole messe Così A caso Con esempi Che parole mettiamo? Mettiamo un po' di però In questa canzone Ma sì Tanto fa 13 milioni di visualizzazioni Su YouTube Affanculo Mettiamo un po' di più